Siamo in un garage provvisorio, è tutto pronto per il grande inizio, il grande video Eccoci, booster dentro casa, let's go È quasi tutto pronto Ma via! Sceco! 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 Levo scomagginino! Ma vedete facciate la te! Tu sei da manicomio! La manicomia è lì! Non qui! Ma non si può scappare! Sceco! Vattene! Ma non si può scappare! Ma tu! Allora vedete credito! Non ce ne fa più! È troppo questo! Dai! Vabbè è uno scherzo, maronna stata! È uno scherzino! È uno scherzino! È uno scherzino! È uno scherzo! Te fanno uno scherzo! Ma come si fa a portare su questa parte qui? Ma non è lasciati qui! Eh! Lasciati qui! Io occupo la finestra! Sì! Che è? Adesso uscimo le scaglie e arriverà da piedi! Ma non è una p***a! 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 Non è più una scarsa! Di taglio! Eh! Parla! Parla! Questa!! compressedurata! Che bello! Mi scappa! Ma come c'è e va? Ha pensato and volta a testa una.. Kev istrata! Ecco Le ferite di guerra! Ma ce l'abbiamo fatta! Anche questa è sfangata! Ecco qua Sgommate a go go Derappate Burn out Fumo di gomma Continuate a iscrivervi al mio canale E ne vedrete sempre delle belle Carletto Life Non delude Maif